va de mecum per un recluso adesso che vivi tra le tue quattro mura e osservi la vita da questa fessura ti senti spaesato avvilito depresso davanti a uno specchio a guardare te stesso considera il tempo un regalo del cielo parentesi in cui riscoprirti davvero tra i libri che dormono sugli scaffali seleziona quei pochi ma fondamentali conserva quegli altri in uno scatolone fanne dono a una scuola alla prima occasione concediti spazio mantieniti sveglio con pochissime cose vivrai molto meglio scrivi una lettera una breve poesia sconfiggi la noia a colpi di fantasia prendi i colori dei fogli di carta disegna qualcosa e vedrai non importa se sei michelangelo o un imbianchino sarà solo un modo per tornare bambino cerca e rubrica le poche persone che ami davvero e che porti nel cuore trascrivi quei nomi e sentiti grato per tutto l'amore di cui sei circondato ripensa al legame dei vostri destini a quanto consola sentirli vicini e quando la noia ti inquina i pensieri inventati un modo per venirne fuori si curioso di tutto come il bimbo e il poeta come fa l'astronauta su un nuovo pianeta ritorna all'essenza tralascia l'effimero perché anche rinchiuso puoi essere libero grazie a tutti